Ameria Radio presenta Palco di Proscenio, rubrica settimanale a cura di Mirella Mostarda. Buon anno a tutti. Eccoci arrivati alla nostra prima conversazione del nuovo anno 2023. L'opera, come incontro di poesia, musica, canto, è teatro e porta sul palcoscenico la vita in tutte le sue sfaccettature. La morte, l'amore, i tradimenti, la gelosia, l'abbandono, l'invidia, la sconfitta, la miseria, il dolore. Stasera ci addentreremo nel labirinto senza uscita della gelosia. La gelosia è uno stato emotivo di dubbio o di tormentosa ansia di chi teme o constata che la persona amata è insidiata da un rivale. A quest'ansia segue naturalmente il risentimento che si prova nel vedere che altri ci è preferito o che ad altri è concesso un affetto o un vantaggio che vorremmo per noi stessi. È molto difficile effettuare una cernita di esempi di gelosia nell'opera, perché innumerevoli. Ma da qualche parte bisogna pur cominciare. E perché non dalla Tosca di Puccini? L'esordio della gelosia di Tosca è già nel primo atto, di fronte al ritratto della Maddalena, che il suo Mario sta dipingendo in chiesa e che non ha le sue fattezze. La modella, infatti, è un'altra donna e Tosca non può sopportarlo, gelosa del pittore fino alla follia. Grande duetto tra soprano e tenore, il cui amore travolgente sarà devastato dalla gelosia di un potente. Ma questo lo vedremo poi. Ascoltiamo il duetto tra Mario e Tosca dal primo atto di Tosca di Giacomo Puccini. Perché chiuso la valle
lasciami al lavoro. E discorgi. Forse l'opera. Lo sai. Vado. Vado. Yeah.
Il capo della polizia papalina, Scarpia, invaghito della splendida cantante tosca, è geloso del pittore Cavaradossi e innesta questa sua gelosia su quella di Tosca, insinuando che il ventaglio della marchesa Attavanti, dimenticato in chiesa durante la preghiera, sia la prova della sua tresca con Mario. Il veleno iniettato con mellifluidi tratti fa il suo corso nell'animo di Tosca. E intanto lo sbirro conclude la sua azione perversa di pedinamento partecipando devotamente al meraviglioso Te Deum di chiusura d'atto. Ascoltiamo da Tosca, Tre sbirri una carrozza. Presto, seguila dovunque vada, non visto, provvedi. Sta bene il convegno, Palazzo Farnese. Annida Scarpia, Tosca. E Scarpia pesce da il folgo della tua gelosia. Quanta sospetto. Nel tuo cuore s'annida Scarpia. Tosca. Thank you.
stessa perversione diabolica, ma con altro oggetto, un fazzoletto, caratterizza lo Iago dell'Otello di Verdi. Il personaggio stesso si confessa: a Otello sapevo come rovinare la vita. Non chiedetemi perché. Mi piaceva così, era il mio destino. E riuscirà a convincere Otello della colpevolezza di Desdemona con un periodare melodico e insinuante, scatenando la sua gelosia furiosa e l'omicidio efferato dell'amata consorte. Ascoltiamo il duetto tra Iago e Otello. Presato, che avanti, giù lì.
molto meno fosche le tinte della gelosia di Masetto nel Don Giovanni di Mozart. Bastano poche moine di Zerlina per convincerlo della sua innocenza di fronte alle insidie del libertino protagonista. E tutto torna a posto in pochi minuti. Pace, pace, contenti ed allegria. E l'armonia torna sovrana. Ascoltiamo dal Don Giovanni di Mozart. Masetto, senti un po'. Masetto, senti un po'. Masetto, dico! Non mi toccar! Perché? Perché mi chiedi? Perfida! Il tatto sopportar dovrei d'una mano infedele! Ma non tace, crudele! Io non merto da te tal trattamento! Come? Ed hai l'ardimento di scusarti? Star sola con un uomo, abbandonarmi il dì delle mie nozze, porre in fronte un villano d'onor questa marca d'infamia. Ah, se non fosse lo scandalo vorrei. Ma se colpa io non ho, ma se da lui ingannato rimasi. E poi che temi, tranquilla di mia vita, non mi toccò. Me lo credi? Ingrato! Vien qui, sfogati, ammazzami, fa tutto di me quel che ti piace! Ma poi, masetto mio, ma poi fa
mai fu così ingannevole e mal riposta la gelosia di Manrico, il trovatore verdiano, che a un passo dal patibolo inveisce contro la povera Leonora, mezza moribonda per il veleno succhiato proprio per l'amore smisurato verso di lui. Rimane poco tempo e dunque rapidamente lui capirà come stanno veramente le cose. Si pentirà, si addolorerà per la sua ira ingiusta e ottusa. E come sempre, da questo totale fraintendimento di intenzioni, la musica di Verdi fa scaturire un terzetto di rara perfezione e bellezza. Ascoltiamo dal Trovatore di Verdi, Parlar non vuoi. Parlar non vuoi, valentre vendo, devi arrivare, intendo, intendo. Ora un brevissimo ma intenso frammento da Cavalleria Rusticana di Pietro Mascagni. La gelosia di Santuzza nei confronti della bella Lola esplode in tutta la sua angosciosa verità e Turiddu la respinge violentemente. Un quadretto verista sanguigno che già prelude alla conclusione drammatica dell'opera. Ascoltiamo Bada Santuzza da Cavalleria Rusticana di Pietro Mascagni. Oh,
Concludiamo questa carrellata di brani sulla gelosia tornando a Puccini, terzo atto di Bohème. Rodolfo accetta i rimbrotti dell'amico Marcello che lo rimprovera di essere geloso, collerico, lunatico, noioso e replica a lui con accuse inconsistenti di civetteria nei confronti dell'amata Mimì, accuse da lui stesso smentite dopo 9 secondi di musica con la sua appassionata dichiarazione d'amore. Ascoltiamo dunque il duetto Marcello-Rodolfo dal terzo atto della Bohème di Giacomo Puccini. Come te.
Termina così la nostra trasmissione. Ci ritroveremo nel nostro palco di proscenio, tra i veleni e le pozioni magiche dell'opera. Arrivederci a tutti. Ameria Radio ha presentato Palco di proscenio, rubrica settimanale a cura di Mirella Mostarda.